È incredibile come molti padri che hanno figli non riescono mai a instaurarci un rapporto vero, emotivo e forte. Essendo io uno di questi figli, mi sono sempre chiesto come mai. Mi sono sempre chiesto perché non sono mai riuscito ad avere un rapporto emotivo con mio padre e come mai lui non l'ha mai voluto e cercato. Mia madre, fin da quando ero piccolo, ha sempre lavorato come dipendente con il problema che lei è sempre stata, fino a qualche anno fa, epilettica. Lei soffriva di epilessia in maniera anche molto importante. E mio padre, che faceva il fornaio, quindi il pane, lavorava di notte e quindi aveva un'attività sua e quindi io lo vedevo poco. Sono cresciuto, diciamo, in un ambiente felice, comunque una famiglia felice a cui io sono sempre grato, però il rapporto con mio padre non è mai stato un rapporto ottimale, per il motivo che, appunto, come ho detto, non ci vedevamo spesso, ma la cosa che io ho sempre notato in lui è che lui non riusciva sia a livello emotivo, anche a parole, sia a livello fisico tramite dei semplici abbracci o altro, a esprimere le sue emozioni magari più intime nei confronti di un figlio, ma guardando un po' anche come si comportava con mia madre a livello affettivo, diciamo, non sono mai state quelle coppie molto, come dire, dove c'era tanta affettuosità, o perlomeno non la davano a vedere. Ho sempre voluto e sono sempre stato curioso nel capire e nello scoprire come mai mio padre ha sempre avuto questo freno, questo blocco nel anche confrontarsi o nel aprirsi con me. Di conseguenza io non lo facevo con lui perché non mi era stato insegnato a farlo e non vedendolo fare a lui, ho detto figurati se lo faccio io. Però non ho mai avuto il coraggio di chiedergli niente direttamente o di andare a scoprire, a scavare nelle ragioni di questo motivo. Questo forse per paura di scoprire magari una verità che non mi sarebbe piaciuta e di soffrirci ancora di più. Nonostante questo ho sempre avuto un sostegno forte da parte sì di mia madre, ma dei miei nonni, della mia famiglia in generale. Ci tengo a specificare che per me sostegno, per me avere un sostegno non vuol dire solo ciao come stai, come va, come non va, affrontare delle questioni, parlarne, confrontarsi. Quello che io non ho potuto avere con la figura maschile che avevo in casa. Le sfide che le persone che hanno avuto questo tipo di problematica, definiamola problema familiare, tutte quelle persone che affrontano questo problema familiare si chiedono come mai. Come mai e soprattutto come mai spesso sono i padri le persone più anaffettive, tra virgolette, che ti danno meno adito ai sentimenti, alla parte sentimentale. Le sfide che si appunto affrontano su questa questione sono tante da parte di chi vive queste cose, ma quella più dura forse è cercare di dare una spiegazione a questa mancanza di affetto. È difficile parlarne con amici perché ti senti nudo, ti vergogni, non ti senti a tuo agio a parlarne perché pensi di essere l'unico che vive quella situazione lì, ed essendo l'unico che vive quella situazione lì pensi come mi giudicheranno, cosa possono dirmi o non dirmi, perché se sono l'unico che lo vive difficilmente avranno una risposta oltre al solito pat pat, vai avanti, vai tranquillo, tutto si risolve. Quindi difficilmente riesci a esternare, soprattutto poi in famiglia, una cosa del genere. Ti chiudi in te stesso, perlomeno questo è quello che ho fatto io, e con l'andare del tempo questo rapporto ovviamente non è andato a migliorarsi, sia perché ovviamente non c'era tempo. Mio padre
è sempre stato dedito al lavoro, lavorando 14, 15, 16 ore al giorno, e non esagero con i numeri, lavorando di notte. Il giorno dormiva, forse lo vedevo un po' a pranzo, un po' a cena, ma siamo lì, e ha sempre fatto una vita di sacrificio, anche per potermi permettere delle cose che magari altre persone non hanno potuto fare, ma che, se mi guardo indietro, forse mi sarebbe stato più utile a lui in salute lavorare qualche ora in meno e a me averlo qualche ora in più a casa. Parlarne con altri, quindi, come dicevo, era difficilissimo. La cosa che anche per quanto poi riguarda un divorzio che poi c'è stato fra i miei genitori, ti interroghi sempre e dici: ma sì, figurati se io devo vivere un divorzio. In vita mia non succederà mai. Vedi sempre gli altri, poi quando tocca a te c'è la bocca amara, cioè dici: cazzo, finora, nel senso, difficile, cioè la butti giù male, non la butti giù bene in qualsiasi età. Non sono uno psicologo per poter dire quale età è migliore, per me non esiste un'età migliore. Sicuramente a 20 anni hai più consapevolezza di quello che vuol dire un rapporto sentimentale, però comunque te ne fai una ragione, forse in maniera più semplice, ma comunque ti interroghi e ti chiedi cosa non ha funzionato, cosa si poteva fare meglio, se è colpa tua, perché te lo chiedi sempre, se potevi fare qualcosa te, e ovviamente non l'hai fatto. Il divorzio ovviamente è stata una conseguenza soprattutto del fatto che mio padre ha avuto un ictus 2 o 3 anni prima del divorzio, e questa malattia ha compromesso molto sostanzialmente quello che era il rapporto fra i miei genitori. Così mi è stato, diciamo, raccontato dall'unica persona con cui in famiglia sono riuscito a parlare di questo, ovvero mia madre. Certi comportamenti in lui erano cambiati, in parte anche non per colpa sua, perché è una cosa che spesso ti fa agire, ti aumenta l'impulsività, sei molto più irascibile quando uno ha avuto un problema di questo tipo, quindi un po' era accentuato in maniera inconscia, però lui è sempre stato un tipo un po' così, no? Il dialogo sì, ma devo aver ragione, quindi riuscivi poco a parlarci, sempre, questo è sempre stato così. La domanda è perché. Io a un certo punto mi ero stancato di farmi solo questa domanda e non avere una risposta, e ho iniziato a cercarla magari in interviste che potevano parlare di questo, in libri che potevano parlare di questo, e via via che scorrevo pagine, sfogliavo libri, passavo da una puntata di un'intervista a un'altra, non sono riuscito a dare una definizione originale, cioè partendo dall'origine di quello che è questo problema. L'ho fatto leggendo il libro di una autrice afroamericana, che lei trattava il discorso di mascolinità e amore in relazione, quindi il rapporto fra padri e figli, in relazione al patriarcato. E questo mi ha risolto un sacco di enigmi a cui io non ero riuscito a dare una risposta. Lei parla per l'appunto di come il patriarcato è riuscito e riusciva, e tuttora, anche se comunque in maniera diversa e più sottile, riesce a far sì che l'uomo deve essere visto come quella figura virile, quella figura che non si può permettere debolezze, per mantenere comunque anche uno status quo all'interno della società e all'interno della famiglia. Questo non mostrare debolezze, questo non mostrare fragilità, alla lunga ti indurisce. Questo lo vedi perché non trovi una persona flessibile anche di mentalità, trovi una persona rigida, una persona come posso aver trovato io, persona buonissima, persona d'oro, però un padre che si spingeva al confronto fino a dove volevi, quando perdeva il controllo
diventava autoritario e voleva ragione. Virare sul patriarcato e scoprire delle nozioni in merito mi è stato tantissimo utile, perché ho capito cosa, venendo poi e scoprendo le origini di quelle che potevano essere quelle di mio padre in maniera più specifica, ho dato una ragione a tutto quello che era il mio cruccio, perché te pensi sempre, il pensiero focalizzante che si ripercuote sulla tua mente è colpa mia. La verità è che non lo è. Questo l'ho imparato, ma ci ho messo tanto tempo, ho sofferto e soffro tuttora una mancanza. Senti il vuoto di un rapporto, di una persona che ti manca nella vita, però nonostante tuttora ci siano delle lacune grosse nei rapporti che ho con lui, mi sono reso consapevole e so che non è colpa mia. Serve perché ti separi definitivamente da quella che è poi la tua responsabilità riguardo a questo problema. Se io dovessi poi trovare una soluzione, dovessi dare chiamiamolo consiglio ai padri di famiglia che mi stanno guardando, che comunque guarderanno questo episodio, e ai figli di questi padri che avranno poi, si spera, a loro volta dei figli, non seguite questa scia, cercate di rompere il silenzio parlate del dolore, parlate di quello che sensibilizzatevi, rendetevi più umani possibili, perché parlando, avendo un confronto con vostro figlio, gli date più amore e gli permettete di entrare nelle vostre paure, nelle vostre debolezze, che non è un modo per rendersi vulnerabili, o meglio, sicuramente aprendoci ci rendiamo vulnerabili, quello non c'è dubbio, però ci permette di farci vedere in maniera diversa dai propri figli, dalle proprie persone che ci amano. E non è vero, come ci insegna e ci insegnava, o meglio insegnava a loro il patriarcato, che il sentimento è una debolezza e che non andava bene. Questo non è vero, perché il sentimento, l'amore, qualsiasi emozione vera che ogni essere umano prova è importante. Spesso prima si aveva paura perché chi si mostrava debole, chi si mostrava fragile, dando amore, perché anche l'amore è sempre stato visto, soprattutto dall'uomo, come un sentimento debole, si aveva paura, e a volte si ha paura tutt'oggi, di essere isolati da quello che è il gruppo di maschi. Il meno virile viene lasciato indietro, quello che dimostra più fragilità, chi è più sensibile, chi è più sentimentale è preso in giro, e questo, se lo assorbi e se lo fai tuo, ti indurisce, e le persone che poi ti vogliono bene, soprattutto i figli, ne subiranno le conseguenze. Per questo io vi posso confermare che dal mio punto di vista l'amore redime, ti permette di perdonare, ti permette di perdonarti. E voglio finire questo episodio citando un concetto che a me piace un sacco, che è quello di Tupac. Tupac Shakur era un rapper che negli anni 90, credo, non sono troppo informato, fu ucciso in America. Lui aveva un concetto, il concetto del Thug Life, che tra i giovani qualche anno fa era visto per quello che poi non era realmente. Thug Life è un acronimo inglese che significa The hate you give to little infant, fuck everybody. Quindi l'odio che te dai ai piccoli, ai bambini della società, fotte tutti. Questo è un concetto molto vasto, non è questo il concetto di odio, però mi ha fatto comprendere meglio il fatto che se te non dai amore più che odio a dei bambini, a delle persone, come lo potevo essere io e come lo potranno e lo potrebbero essere tantissime altre persone, questo poi si ripercuoterà e creerà una generazione di persone dure sentimentalmente, che faranno fatica ad amare e ad essere amati, e questo sfortunatamente poi ricade su tutti.